Signore De Mondo Signore De Mondo Signore De Mondo Signore De Mondo E piantala Signore De Mondo Signore De Mondo Signore De Mondo De Mondo Il signore De Mondo d'arme carino mio Dorme hai capito E finchè non paghi in casa mia non entri mai più E io la denuncio Si perché lei detiene degli effetti di mia proprietà Indebitamente contro il codice Contra la costituzione Domani avrò una raccomandata con ricevuta di ritardo Basta Mamma li ha ammazzato Che tipo è il mondo Che quartiere Che popolo Scalzone Bello lì Ma che ridi Si è piaciuto molto It was very funny Bellissimo Ma dai qua Brutti tempi per gli artisti Tu artista? Checco dal monte Capocomico I'm Johnny Tu venite con me a casa mia Dove abiti? Roma è casa mia Tutte le strade Tutte le piazze sono mie Io ne ti caso come te